Scivola via Come in una giornata di pioggia, schizzi di acqua scivolano lungo le vetrate del grattacielo che stai costruendo, attimo dopo attimo, giorni dopo giorni, giunto al cinquantottosimo piano, molte sono le vetrate su cui, goccia dopo goccia, costantemente scivolano lasciando traccia del vissuto, trasparenza che ti permette di vedere dentro i tuoi anni, i tuoi giorni relegati alle esperienze quotidiane, finché giungi all'ultimo piano, hai completato l'opera, hai dipinto la tela, hai vissuto l'esistenza e poi, e poi, il cielo. Grazie a tutti Scivola via Scivola via Scivola via Scivola via